c'è silenzio tra i rami della quercia. Starnite che non sanno. Mille cilindri esplodono benzina. Oscene ma non sanno. Eleganza e raffinatezza, proprio come piace a me. Percorso di memoria o ricerca di spazi temporali virtuali? Questa è bellissima, sincero, elegante, sempre aderente al soggettivismo letterario del particolare momento che attraversiamo. E adesso usiamo di nuovo questo bellissimo leggio che Pasquale ci ha messo a disposizione. Dopo devo portare a no, non mi permettere mai. Allora, questo scrive: troverete un urlo e un soffio d'amore, un vuoto, immersi nella forza e nella malinconia di chi scrive. Prima dell'alba regalami un verso, così che io possa, sfrontata babbuccia, ricamo sulla prima imprimere, al sole tenero vederla piangere di gioia. Questo è Bruno. Grazie. Stop and go. La vite dondolare era da sola, treccine infiocchettate, l'età della malizia. Stop and go. C'è un immo cinti con un laccio. Frenare sul ciglio del burrone, sgommare in volo orizzontale
se un pachiderma mi barrisce accanto, ma chi impone? La manna non cade giù dal cielo, all'universo non devo un obolo, nemmeno lacrime. Tra l'enfasi e la sintesi il mio sistema non consente sconti. La vedo a zonzo, collare rosso, la cagnolina, temeraria, attenta, il quid e il vanto delle mie passioni. Pit stop, e poi torno alle curve e alle sbandate. Pit stop. Metafora. Giasca sulla luna un sabato d'inverno, Ignazia accetta intrighi e seduzioni, poesie di immacolate tentazioni, l'ombra e il paro volgono le certezze e sogni. Incredulo di lei nel volo di farfalla, mi fingo un albero, magari una foresta di fiori e foglie. Incredulo di lei nel tuffo di sirena, divento mare, magari oceano senza fondo. Metafora del pianto, sarà di nuovo ticchettio delle mie notti. L'allegoria di Ignazia sbiadita in altri approcci scanditi, vuoti, incontro a nuove fughe. Non so con chi, ma sì, sì, un'altra volta ancora. Noi scopriremo insieme leggende di anatemi, i bozzoli di rifugio, le immagini di Proust e di Neruda. Non rubate la mia vita. Un sorriso di mare smeraldo, un profumo di ortensia maculata, lo scampanare di turisti pascolanti, lo sciacquio di graniti biancastri. Tempo. La sposa non mi chiede altro. I miei ingorghi pazienteranno ancora, tra un'onda senza fine al tramonto nel poggio di agrumi e di ninfee. Non rubate la mia vita. Prendete i miei sogni. Malet emerzi, a sight of iron rare, the swell of racing tourists, the splash on whitewashed granite. My wife asks nothing more, my inner quirks remains serene. On endless way to sunset, where citrus and water leaves come in. Don't steal my life. Take my dreams. Agli angoli degli occhi, sotto pigrizie amiche, prepara a morte nostalgia. Passa più parti, lampo di tempo indietro, indietro secoli e sempre. Come sempre. Cambia, se non adesso, a morte. Alla viola nasce il pensiero e posso ancora muovermi. Venirti accanto e senti la corteccia vecchia e inutile.
mese di settembre. Volevo bere whisky. Di Bruno Mancini. Ancora hai voglia di scindere me se, come se io fossi lampada, pendente, a soffio mobile, la luce e buio io, fossi senza penombre, io fossi, sia, sono, radice e foglia, il male e il bene, bastardo, io, sia, sono valigia e pugni, sorrisi e inganni, testardo io sono, la culla delle tue incertezze, il dondolo delle tue dolcezze. Progetto culturale La nostra isola, ideato da Bruno Mancini. Legge Antonio Mencarini. Bruno Mancini. Berenice e i suoi dilemmi. Uno spunto dalla tragedia Berenice di Jean-Baptiste Racine. M'attende stanotte il mio domani, mantice di fisarmonica regina, nella valera dove mi invito, ostico astante, a dare una misura alla mia sete. M'appare il riguardoso senso di memoria di lei l'altra bugiarda che andava in altalena, morbosa perversione sui miei perdoni inammissibili. M'accosta d'ingannatrice residuo lembo vagheggiato teorema di improbi sigilli, mortificante effimera dolcezza, divaricata sintesi, risucchio d'anime. M'oltraggia ludibrio inaccettabile, pollinice in pasto ai cani, ed io sarò d'antico nella sabbia. Modello la visione onirica e lascio Berenice ai suoi dilemmi. Non canto e non sorrido. Aspetto l'alba sveglio.